È uno dei primi atlanti illustrati con incisioni delle città fortificate italiane e straniere da un importante interesse strategico militare, perché è l'unico esemplare al mondo a contenere all'interno il disegno del progetto per la costruzione della fortezza militare di Palmanova, iniziata nel 1593. Questa Atlante del XVI secolo, opera dell'umanista e letterato Giulio Ballino di inestimabile valore, è stato restituito dai carabinieri del Nucleo Tutela del Patrimonio Culturale di Venezia al vescovo di Padova. Il volume era stato sottratto dalla Biblioteca Capitolare molti anni fa, in un arco temporale che va dal 2003 al 2009, finito nelle mani di qualcuno che, spacciandosi per studioso, era riuscito a farlo uscire dalle stanze protette della Curia. Qualche mese fa, però, navigando su internet, proprio una dipendente della biblioteca ha fatto una scoperta che l'ha riportata involontariamente sulle tracce dell'Atlante perduto. Quando ha visto che questo volume conteneva il progetto del 1593-94 della città di Palmanova, il progetto manoscritto inserito in fondo al volume, non ha avuto dubbi che quel volume messo in vendita era in realtà nostro, e da lì è partita la denuncia. L'indagine dei carabinieri ha ricostruito il percorso fatto dal prezioso volume anche fuori i confini nazionali, dove ha rischiato di essere battuto ad un'asta a New York partendo da una base di 22.000 euro. Non escludiamo che la stessa possa essere stata anche commercializzata all'estero, poi per fortuna però al termine di una perquisizione nel nord Italia siamo riusciti a prenderla e a restituirla oggi ai legittimi proprietari. Al momento una persona risulta indagata, fondamentale per identificare il libro come appartenente alla diocesi di Padova un'antica segnatura X4 che attesta il momento in cui l'Atlante è entrato in possesso della Biblioteca Capitolare. È un ritorno che ci conferma anche in questo compito di custodia, appunto, che abbiamo nei confronti di tante opere d'arte, sia nelle nostre chiese sia anche nella nostra biblioteca capitolare. Sono responsabilità che abbiamo, quindi ci dispiace, ci sentiamo feriti quando avvengono furti o vengono sottratti beni che sono di tutta la città.